Buongiorno, Mary, solo e splendente. Come stiamo stamattina? Ti ho preso questa felpa, spero non ti dispiace. Ora in arrivo uova e bacon. Dove è andata, Heather? Ah, l'ho sentita andare via stamattina presto. Briconcello. Che nottata. Era proprio quello che ci voleva. Beh, e ti dirò una cosa. Semmeri un altro uomo. Mi sento un altro uomo. Mi stavo così abituando ad essere respinto che... Sai, lei mi piaceva molto. È un mio pensierino. Come sarebbe un tuo pensierino? Ma sì, stavolta ho freddo, la prossima freddo. Non fare affreddare le uova. Ma offrire cosa? Ma come sarebbe offrire cosa? Le donne. Vorresti dire che Heather è una prostituta? Ma certo, cosa credi che... Cosa credi che una donna come quella verrebbe con noi se non la pagassi? Non è vero, non è possibile. Oh, eh, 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 non ti preoccupare, è assolutamente sana. Le ho fatto il tagliando una settimana fa, l'ho portata a fare un giletto di prova sulla super autostrada. E sono sano come un pesce, non perde un goccio. Ti verso un po' di succhio d'arancia? Mi stai prendendo in giro, eh? Lei è una tua amica. Mi vuoi confondere le idee, vero? Magari, mi piacerebbe avere delle amiche così. Vattene subito da casa mia. Ma di che cosa ti vergogno ormai? Sei matto. Lo so, era una del mestiere, ma un po' le piacevi. Magari avresti potuto perfino rimediartene una grazia. Vattene subito, non ti voglio più vedere. Robin non me lo perdonerà mai. Beh, ti dico come devi comportarti. Non glielo dire. Se vuoi che torni con te, ti aiuterò a farlo a tornare. Io voglio il tuo aiuto. Io voglio che te ne vai da casa mia e porta via questa roba. Secondo me dovresti chiederti perché stai facendo così, Steven. Sai, io credo che ti stia affussando il meglio di te. Fuori, va bene. Stavo andando tutto per il viso, giusto? Ma perché adesso fai così, Steven? Ti ho preparato la colazione e stavamo mangiando. Fuori. No, fuori. Ruvine, strapazzucce. No, no, sistemerò tutto io, Steven. Posso rimediare? Posso far tornare tutto, perfetto. Fuori. È solo una gomma bugata, Steven. Migliorerò tutto.